Pronti? 1, 2, 3. Infilato a sinistra da Turbine LP, che si installa al comando. I due hanno non meno di una trentina di metri sul resto della compagnia. Turbine LP in vantaggio nei confronti di Ranger Wood SM. L'errore di Usaina S, che finisce a tabellone. Lancio in 16 abbondante, i due davanti mantengono chiaro margine di vantaggio. Turbine LP e Ranger Wood avanti a Roxy Viking. Ziamem Kla prende la via del largo veronese a lato di Velox Mail. Gruppetto che si va ricompattando quando si è dopo 600 metri di corsa passati dalla testa in 47,7. Turbine LP in vantaggio nei confronti in seconda posizione di Ranger Wood SM. A tre lunghezze c'è Roxy Viking a precedere il resto della compagnia, l'unico al largo è veronese. Giro di corsa in 1,3, se l'è potuta permettere tranquilla Turbine LP in questa prima parte di gara, mantiene 1,5 di margine nei confronti di Ranger Wood SM. Veronese che gradualmente dopo 1000 di gara in 1,19 spiccioli va a gravitare verso la testa della corsa, replica accelerando il battistrada Turbine LP. Le mosse di Veronese prese da Ziamem Kla, che è seguita a sua volta da Velox Mail. Il leader però non ammette interferenze, mantiene quel paio di lunghezze a 650 metri dal termine nei confronti di Ranger Wood SM. 15,3 la piegata di destra, in vantaggio Turbine LP nei confronti di Ranger Wood SM. Veronese sul passo, poi Ziamem Kla. Turbine LP che è in vantaggio al completamento del miglio nell'ordine del 2-3,5. Veronese a lato di Ranger Wood SM. Sulle tracce ai due c'è Ziamem Kla, 300 alla conclusione. In vantaggio ancora Turbine LP, la mossa in terza corsia di Ziamem Kla che va a lato di Ranger Wood SM. All'ingresso della dritta arrivo Ziamem Kla che va all'inseguimento di Turbine LP, il quale è ancora in vantaggio. Turbine è inseguito da Ziamem Kla, Ziamem che va su Turbine che si difende sul palo. Turbine LP che mantiene ancora mezza lunghezza di margine nei confronti di Ziamem Kla. 2,5 l'ultimo miglio, 1,17,7, 2000 metri con i nastri, il successo di Turbine LP. Roberto Michelotto. Il training del Tubino, i colori di casa della scuderia Maroda, il numero 6 sul tabellone al primo posto, al secondo il 10 di Ziamem Kla, mentre per il terzo ha un paio di lunghezze abbondanti il 9 di Veronese, ha alla fine ragione il 3 di Ranger Wood SM.